Ma che stai scivolando giù, Giova? Stai scivolando giù. Ci lasciamo alle spalle l'Appennino tosco-emiliano, ma la pioggia non vuole saperne di lasciarci in pace. Queste montagne sembrano timide a mostrarsi, ai noi. A consolarci tuttavia l'ottima via artigianale di Apecchio, che scorre a fiumi, proprio come la pioggia. Ci muoviamo sul confine tra le Marche e l'Umbria, tra i fitti boschi di querce e di lecci. Quando il vento spazza via i banchi di nebbia, all'improvviso ci imbattiamo nei leggendari cavalli del Monte Nerone, immersi in un'atmosfera surreale. Alla sera giungiamo a Pianello, dove incontriamo i ragazzi di Cai Mercati che tengono vivo questo antico borgo. Il giorno dopo si riparte in un paesaggio completamente carsico, tra grotte affollate di pipistrelli e la sontuosa architettura glaciale di Fondarca. Insieme a Vasco ed altri amici ci inerpichiamo sul Monte Petrano per goderci un paesaggio a 360 di tutto rispetto. Ripartiamo dal meraviglioso borgo di Cantiano in compagnia di tantissime persone. Tra maniscalchi, chiacchiere, crinali, fonti antiche, passiamo una giornata fantastica suggellata dall'arrivo all'antico monastero di Fontavellana. Dopo aver ammirato i bronzi dorati di Pergola, procediamo in direzione Val di Ranco. Finalmente il sole torna a splendere sui nostri passi mentre ci avviciniamo al rifugio Monte Maggio, dove una zuppa calda e il fuoco scoppiettante del camino ci aiutano a superare la gelida nottata. Il sole però dura poco, vento e nebbia tornano a farci presto visita, ma inseguendo i timidi cavalli dell'Appennino giungiamo a Bagnara. Da lì, in un dolcissimo susseguirsi di colline, arriviamo alle paludi di Colfiorito. Insieme a una banda di amici, che vanno ogni giorno facendosi più numerosi, affrontiamo l'ardua tappa di Montecavallo, tra arcobaleni generosi e nuvole minacciose. È la penultima cena di Va Sentiero e ce la godiamo appieno, tra brindisi scanzonati, canti squarciagola e ospiti a sorpresa. All'ultima tappa del 2019 siamo in tantissimi, una vera carovana verso Visso. La fortuna ci bacia, la giornata è fantastica, l'umore stellare. All'improvviso, davanti a noi si spalanca lo spettacolo dei Monti Sibillini, tinti dalla neve. Ai nostri piedi avvistiamo il piccolo borgo di Visso. Arriviamo in paese in mezzo a una folla festosa, la banda che suona, le nostre famiglie che ci aspettano. Non siamo pronti a tutte queste emozioni e ci scappa qualche lacrima.